abbiamo il nostro sistema completo e diciamo che abbiamo fatto il nostro soundcheck. Infatti qui potete vedere abbiamo tutto il banco impostato con i suoi canali. Adesso dobbiamo andare a attivare la registrazione. Per fare questo abbiamo bisogno di un computer sul quale sarà stato installato Dante Virtual Sound Card. Dante Virtual Sound Card è un software che fa vedere a un qualunque computer, Mac o PC che sia, la porta di rete come se fosse una scheda audio virtuale. Questo software lo troverete in bundle con qualunque dispositivo Yamaha Dante nativo, quindi ne troverete una copia di licenza con ogni banco, CL o QL che sia, così come con ogni Rio. Andiamo ora ad attivare il nostro Virtual Sound Card. Nel Dante Virtual Sound Card abbiamo una serie di impostazioni da andare a settare. Dovremo scegliere il numero di canali che avrà la nostra scheda audio virtuale, in questo caso 64, la latenza, che però vi consiglio di tenere sempre al valore massimo, perché nel caso di una registrazione live la latenza in ingresso non è assolutamente rilevante, mentre invece se dovete fare una registrazione con anche delle sovraincisioni dovrete abbassare questo valore. E poi selezioniamo, nel caso del Mac, l'interfaccia di rete da cui prendiamo i nostri segnali. Dopodiché attiviamo il nostro Dante Virtual Sound Card. Nel momento in cui il Dante Virtual Sound Card è stato attivato, è stato visto dal nostro sistema come una device e vediamo che nel nostro device mount è connesso, in questo caso, il mio computer. Andiamo adesso a patchare sul Dante Controller i canali per fare la nostra registrazione. Quindi facciamo doppio clic sul nome del computer, si aprirà la pagina di Device View e andremo a dirgli che bisogna registrare 64 canali, che se ricordate saranno i canali da 33 a 64 del QL5 sui primi 32. Quindi selezioneremo da 33 fino a 64 e li metteremo da 1 a 32 del nostro registratore. Dopodiché andremo a mettere i canali del nostro Rio nei canali da 33 a 64 e in questo momento abbiamo fatto il nostro patch. A questo punto questa è la situazione di Dante che ci permetterà anche di registrare. A questo punto però noi andiamo a salvarci questa patch. Clicchiamo sull'icona della stellina oppure selezioniamo dal menu file Save Preset. Andiamo a dire Save All e salviamo il nostro preset con il nome, in questo caso ad esempio Recording, e abbiamo salvato il nostro preset. Fatto questo andiamo ad aprire Nuendo Live. Anche Nuendo Live è un software che vi verrà
fornito in dotazione, in questo caso solamente con le console e non con i Rio. Prima di aprire un nuovo progetto dobbiamo andare sul nostro mixer, selezionare Recorder, Nuendo Live e andare in Nuendo Live Setup a settare il DVS che vogliamo utilizzare, in questo caso il mio computer. Vedremo il DVS del mio computer, il nome del mio computer che apparirà in questa barra, e a questo punto siamo pronti per impostare il nostro progetto. Andiamo quindi a selezionare nuovo progetto, diciamo dove lo vogliamo andare a registrare e in questo momento, come potete vedere, il Nuendo Live ha acquisito dal nostro banco tutti i nomi delle tracce e anche i colori che io avevo assegnato alle singole tracce. Quindi siamo già pronti per fare la nostra registrazione senza dover assolutamente perdere del tempo a inserire i vari nomi delle tracce, eccetera. A questo punto, teoricamente, voi del vostro computer ve ne potrete dimenticare. Perché? Perché in questa schermata voi avete tutto quello che vi serve per poter pilotare il vostro computer. Praticamente il play, stop, rewind, tutto quanto, qualunque operazione farete sul display del vostro mixer verrà riportata sul vostro computer. In più avete tutta una serie di informazioni che sono il vostro tempo del progetto, quindi il vostro timecode. Avete la possibilità di creare dei marker che vi verranno indicati. Questi marker, volendo, li potrete andare a nominare. E avrete anche la possibilità di attivare una funzione che si chiama Recall Link, che vi consentirà, ogni qualvolta richiamerete una nuova scena, di andare a creare un marker con il nome della scena che avete creato, che avete appena richiamato. Avete inoltre la visualizzazione di tutti i meter della vostra registrazione, che saranno ovviamente i meter di quello che state registrando e non i meter in ingresso del vostro banco, e avete le informazioni del tempo massimo di registrazione, del tempo della registrazione corrente, che ovviamente attualmente è 0, del tempo totale registrato sul vostro disco, che anche qui in questo caso è 0, e del massimo tempo di registrazione che avete a disposizione sul vostro disco. Ma la cosa veramente eccezionale è questo pulsante che vedete, Easy Rec. Easy Rec praticamente compie in un solo, con un solo pulsante tutte le altre operazioni che sono necessarie per portare a termine la nostra registrazione. Quindi ci armerà la registrazione su tutte le tracce, ci porterà il punto di registrazione nel primo punto libero del nostro progetto e farà partire la registrazione, tutto con la pressione di un unico pulsante. Quindi nel momento in cui io premo Easy Rec, ecco che la mia registrazione è partita. Inoltre potete vedere che sul mio computer si è aperta una finestra dove io ho tutte le informazioni della mia registrazione, e tra le altre cose è anche stato attivato un blocco che mi impedisce, con la pressione accidentale di uno qualunque dei tasti
della tastiera del mio computer di fermare questa registrazione. Adesso, come vi avevo detto, vado a richiamare delle altre scene e nel momento in cui io richiamo le scene mi si crea un nuovo marker che appunto si chiama col nome della scena che io vado a richiamare, e ovviamente questa cosa succede in contemporanea anche sul nostro computer perché le due macchine sono perfettamente sincronizzate. Qualora volessimo fermare la registrazione, possiamo togliere il blocco o dal display del nostro mixer o eventualmente anche dal pulsante qui sul pannello del nostro computer, e poi possiamo fermare la nostra registrazione. Supponiamo ora che voi abbiate fatto un take di registrazione e vogliate andarlo a riascoltare. Ovviamente chiuderemo la pagina delle impostazioni di record e facciamo partire la nostra registrazione. Ma anche mentre siamo in play, se per qualunque motivo dobbiamo rincominciare a registrare, basta semplicemente che premiamo Easy Rec e automaticamente il sistema interromperà il play, riarmerà tutte quante le tracce, ci riporterà nella parte non registrata, così non sovraincideremo la nostra registrazione, e ripartirà con la registrazione, facendo in modo che sia veramente impossibile andare a sbagliare qualcosa nella nostra registrazione. Una volta fatto questo, abbiamo ovviamente la possibilità di sfruttare la nostra registrazione per fare il famoso virtual soundcheck. Però per fare il virtual soundcheck dobbiamo andare a modificare il patch per fare in modo di ricevere la nostra registrazione al posto degli ingressi. A questo punto sarà molto semplice, perché basterà andare a selezionare il banco su cui vogliamo fare il virtual soundcheck e fare un doppio clic, andare a prendere i canali della registrazione che vogliamo mandare e portarli sul nostro banco. Una volta fatto questo, abbiamo la possibilità di fare appunto il nostro virtual soundcheck. Ora possiamo andare a salvare anche questa patch che chiameremo appunto virtual soundcheck, e una volta che avremo effettuato le nostre modifiche, avremo fatto il nostro virtual soundcheck e avremo salvato tutto quanto, potremo semplicemente salvare la scena sul banco e andarci a richiamare la patch precedente.